Guardate com'è, com'ero giovane E poi con la solita barbetta Boom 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 E' lo bello cracker, sero Consenti ma la voce di Mannaro Come aspettavo il quick, guardalo Un quick a caso Boom Consenti Mannaro Hai preso davvero? Perché già ho l'elicottero sopra la testa di uno, però Stiamo un po' sul cazzo Oh E faccia facevo Per dance con Dr. Wave, madre di Dios Però ti emozionavi per certe cagate Guarda come erano belle Scendevi P90, mi si scollegava il pad Questa è la colpa del Cronus No, aspetta Stun, 100 fps Uno Due Tre P1, riparte Cecchinata Boom Oh mio Dio Amigliano come assalto Con tre per Sì che poi io usavo queste cose Cose azoniche usavo Mi stai live questa assurda Qui ero solo V2 Boom Di nuovo il pad 27 bombe No, 16 bombe Spacco tutto Questa era la settimana Dove mi si scollegava il pad Fabio 6 Che scende Devo solo minacciare Devo solo minacciare il controller Dicevo Ok Miss Si ricarica Poi guarda come era bello il card Ti ricarica un colpo Te la cigli un attimo Waiti Ti saltano addosso Te li metti in piccolo Confermi Boom Non è vero Io li facevi cagare Però era bellina la clip Questa è pulita Due Tre Che bello il card Il bullfrog Minchia il bullfrog ragazzi Lo spammavo full Sì ma il naso era sempre Ero bello ma il naso era sempre quello Ah vabbè questa Questa spero che tutti l'abbiate vista Perché se no l'avete vista Non seguitevi lì Ok A terra a terra a terra Bravo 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 No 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 hai visto? Hai visto? Hai visto? No sbagliato a sto What? C'è ragione 2000 follower avevo qua C'è ragione anche te C'è cringhe Bom Guarda però i lobby Seconda safe 10 persone Cioè guarda come li massacravamo Con sbranatore e gem E c'avevo 4 bombe Che cazzo di lobby era? C'è una persona in vita Che lobby erano? Questa è bella Questa giocavo con L'hotspot 90 fps E l'hotspot del cellulare Guarda come andavo Come un treno Non me ne fregava niente Boom Oh mio dio Sto citando bro Cazzo? Erano un paio su quel tetto eh Con una terra Con l'hotspot del cellulare 90 di pin fisso Guarda Costante Cioè guarda anche questi movimenti Quanto erano lenti Di puoi scendere da un tetto Ciò papi mongagno Non missavo Non missavo Ero il dio Ok sopra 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 l'ho visto Ero il dio di code Non è vero Però Non c'è l'elicottero però Oh mio dio Guarda erano belli Era bello Un rider lì Sì ciao 100x vero lì 100x Un altro Oh mio dio Ciao No no Fritto qua dentro Mi sembrava ci fosse uno qua Eh vino lì Questo era il mio Il mio cecchino preferito L'SPR così Nooo Chiaro di Samun Speak to fact Speak to facts Da dove andavo Tu Robert Da pad A 90 frame Boom Scendano Cosa se guarda la kick cam si sente male ragazzi Boom Ma poi era pulita Era bellino Guardate il mio piccolo SPR come era Boom Che città ho tirato Questa qui è bassa Vero lì Sei deludente Per 60 Per 60 Brutto ma efficace E non maniopo Quello Mi è dato di sì Ah questa è bruttissima Però ci sta Con tutti i coltellini Mamma che pali trovavo Questi erano dei pali della luce Ah quando Qua era il periodo Dove andavo a giro Con doppio cecchino Car e SPR Ma il car Atterava anche se prendevi i piedi In banniop era bello No Sniper Ne ho messa una su discord Vai nella sezione news Mamma che pali Trovavo Però guarda Avanti me ne arrivavano Nostalgia canaia Il car lo devono rimettere per forza Se non me non c'è verso Vabbè il teatro Le tiravo Le black le mettevano Esatto Gli avversari Mi mettevano le black A quick scoop In muso Senti come parlavo Quando ancora Non spendevo 3000 euro di edizione Adesso devo impegnarmi Per fare il full fiorentino Ok Oh coglione Ti deve dissociare Boom Altro Raffi Mi clipi tutta sta roba Per favore Ma che cazzo sto facendo Oh Trappo bello Voglio livellare le armi Boom Oddio No rega Levate i melistri Dovete le varie Dovete le varie Cecchini Non c'è più Oh Finalmente Oddio Un muti Era bello Lo swiss Era bello Questa è brutta anche per me Questa posso dire È brutta anche per me Ficciamo la chat In basso a destra Guarda Bellino Spuntava la chat Questa è brutta Ancora la Rebirth Prima Boom Mamma quanto era pulito sto gioco Comunque Il car E tutto Era proprio pulito Questa è bella Una Due Tre Questa era bellina Per i tempi era bellina È vero Vieni qua Che cassa strana era questa Se era di M2 era Complimenti a Zero Complimenti Zero Thank you lo so Sentili come me la sentivo No scoop No Non sono giusto No raga Questa è facita Questa è impossibile In vita Mi eravamo mai preso Da quella distanza in volo Ti senti ancora Sam Giampino Grazie per i like Bella brati Craccatina Boom Come era lo swiss CX9 Brutto Storto Questa era la mia Nella preferita Cos'era questo Che era questo Questo cecchino qua Quella arma lì era L'X Sono un coglione XM4 Esatto Un brutto rapporto Gli elicotteri XM4 Sì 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 Esatto Boom Era uno solo Che noia le clip Un singolo Aspetta ne faccio un'altra Almeno Ok Ma questa era pesa Guarda qua Guarda qua Guarda qua il coltellino E prendo un altro Non è vero Non è vero Non è vero Non l'ho fatto Non è vero Bellissimo Non è vero Non è vero Che già avevo un strategic hall of duty qua giocava Bellissimo Qua io magma S Mr. Mike E Tony Boom Oh mio Dio raga Ma che cazzo combino con questo sniper Comunque delle volte mi faccio paura da solo Adesso non reacti più così si è cambiato Ma perché non ci sono cose belle da fare su sto cod Cioè non sono belle Che guarda qua come andavo Madonna ma tu fa schifo il car però Magari vero lì E dopo questa può andare a letto questo ragazzo Ho fatto male E se ti hai ds4 aperto Parlavo già di ds4 nel 2002 Cronos e ds4 parlavo Guardava che barni oppe facevi È troppo forte mamma mia Ho fatto una cosa senza senza Eddie Quindi A questo punto Proprio devi usare la vpn Sì è semplice C'era già Quindi a questo punto Ti dico Che c'è un po' di dubbio anche su quello Sicuramente Però insomma un po' meno meno Qua ragionavo che se te usavi ds4 Non potevi usare il Cronos Pensa qua il contrario Guarda Ai tempi Perché ai tempi c'era la roba che tutti avevano il Cronos Tutti di stream e bla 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 Boom Ci sta appunto Ci sta a dubitare di mutex Perché era uscita la roba di mutex Di ds4 Era uscita quella roba lì Che mutex aveva i file di ds4 È vero Di scusi scusatemi Di Del Cronos Dov'è? C'era sul pc roba del Cronos Era uscita quella roba lì Usi il controller se Dopo esce Revit su ps4 Ps4, ps5, pc, xbox Pornhub Con questa barbetta me lo farei full Madre di dios Boom Guarda com'era Questo gioco è bello Guarda che i capelli avevo Pizzaro che ti spara a te? Con Pizzaro Kishas Non cato Non cato Oggi c'ho tutto Oddio oggi c'ho tutto Oddio c'ho tutto C'ho tutto Questa è bella Questa è bella Questa è bella Oh merda Qui andavo a giro con due cecchini Guarda come andavo Boom Oddio Oddio Bello No Qui tiravo dritto eh Era un bel maiale con questa cosa Oh mio dio Reorganizzerai i tornei che facevi ai tempi? Li sta facendo moon in stas settimane Magari se salta fuori qualcosa Il problema è trovare uno sponsor Perché senza soldi Ai tempi li facevo quasi senza soldi Cioè si trovavano delle cose belline Feci un torneo con tre cuffie diverse Non erano mali i miei tornei ai tempi Però Più che altro la cosa difettosa dei free entry È che boom Bella tegola La cosa difettosa dei free entry Era È che la gente quitta Boom Questo non la racconta Questo non la racconta Mamma i capelli avevi Vero lì Quando ti svegliavi l'estate Solo per giocare a COD Cioè guarda come andavo Cazzuto All'SPR Me ne fregava niente Ciao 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 Gabriele Chi era Gabriele Che reazione Bravo Che c'avevo di pobo 82 Regà Non vi dio Non vi dio il fatto Perché se lo vedete Mi sentite male Perché è vero Ero convinto Sto giocando su mobile Sto guardando un video vecchio La roba del mobile L'abbiamo vista prima Che mi sparano al lelì Che vita turista Vedo mi Mi